Parti, parto! Preparate con l'ornello? Un attimo, mettiamo noi avanti un attimo Segnare il passo! Papparato! Riposto! Posto! Attenzione! Parti, parto! Andrete, ha pregato questo! Sinistra! Touch! Parti, parto! Parti, parto! Allarco io, vado un po' più avanti Adesso, parto! Parti, parto! Parti, parto! Parti! Parti, parto! M Parti! Parti, parto! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.